Dolcetti della luna? Eccoli, corde elastiche? Eccole! E Bungie? Eccola! Ehi, abbiamo ospiti stasera, non fare tardi. Mamma mi raccontava la storia della dea della luna. Lei è sulla luna, aspettando il suo unico e vero amore. Solo una stupida leggenda. Non è una stupida leggenda, è vera. Vero, babba? Siamo tu e io, Bungie. Le ultime rimaste a crederci veramente. Paure non ne ho più Nel mio lasso fin Lasso! Ce l'ho fatta! Jean! I pannoloni di nonno! È un viaggio lungo. Schifo! Fai Fai! Ciao, io sono Gobi. Tu come ti chiami? Io sono Fai Fai. Ma io tengo questi bellissimi pantaloni lunari. Adoro. Dove ci stanno portando? Cosa cavolo? Presto venite, mi sto aspettando! Non è affatto come mamma ha detto che sarebbe stata. Sono ultra straordinaria! Voglio indire una gara! Chiunque troverà e mi porterà il dono vedrà esaudito il proprio desiderio. Se me lo porterai per prima, avrai la tua foto. Oh, posso aiutare? No. Ti prego? No. Ti pre... No! Lasciami finire. Ok, ok. Basta che la smetti di fare questo rumore. Non c'è mai ombra con te. Ogni notte mi appaggio sul mondo. È una missione suicida. Io ce la faremo! Non far ridere i polli! No! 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 E il tempo sta finendo! Baby! Migliori amici per sempre... Per sempre... Ciao! Io sono Gobi! Pico! Io sono Jin! Super Pico! Chissà se incontrerò qualcuno che... Oh! Oh! Io sono Gobi!